Ci stanno prendendo B C'è uno su B che ci ripartiamo B E' vero C'era lo sguardo che gli aspettiamo Sto in fondo, non c'è B Nel tunnel E' preso B No Ok, guarda Sì B Sto dietro generale L'ericottero c'è un po' Scusa C'è chi sopra C'è chi sopra Adesso non vado sopra C'è chi sopra Granata, granata Porco Dio Oh merda Sanno avanti Siamo forti, siamo belli, siamo belli Abbiamo B, abbiamo... Mh Porco Dio Granata, mi sentite Sì Ah no, niente Io provo a andare Sì Davide, Davide Vieni di qua Bravo, sono dietro di te Ugo Facciamo il giro di qua Preso sì Grandi Adesso li andiamo sopra Sono sopra io Vai vai Ugo Sono sotto lì, eh Occhio Ci sono arrivati i provi grazie